Ciao a tutti e come siate benvenuti in questo nuovo video delle bedwars Ciao ciao a tutti, ciao ciao a tutti, ciao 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 ciao, per chi non ha visto l'altro video, sono Flavio perché non ce lo ricorda Comunque andate a vedere il video E' vero, poverino è scomparso per 8 mesi perché è stato investito da un tombino No, non è vero Però è l'uscita questa magica modalità nuova che proveremo insieme, facciamo 4v4 perché doubles non le sappiamo fare E niente ce l'ha più, già me lo ricordo, me lo ricordo, e niente ce l'ha più C'è buissimo, non si vede niente Cos'era? Non lo so, non voglio saperlo Ma non, finalmente, ho prima giocato uno bedwars dove la cosa era lentissima Eh, buoni fulmini, aspetta che abbasso Stanno guardando il letto per la prima volta Oh, pazzesco, mi è successo Bene, bene, quindi vado ai diamanti Io vado negli altri diamanti Sta guardando con il legno, assurdo Mi è troppo forte, oh, ma mi è successo? Ma è successo anche me Ho sentito degli strani suoni Senti tipo un... Quello Sì, eh, non lo voglio più sentire Perché mi faceva abbastanza senso Eh, non ho più blocchi Ok, li ha il... No, vabbè, li ha il tizio No, so cad... Mi ha fatto cadere lui Mi ha messo un blocco davanti Stavo per dire... Ah, che bei compagni che abbiamo È da risorfende Magari questa protezione è un siluro Mi attaccherà, mi attaccherà, mi attaccherà Non ci credo Sto arrivando, li picchio, li picchio Ah, ah, vabbè, vabbè Dobbiamo andare agli esmeraldi Aiuto, non ho blocchi Di nuovo, che schifo Ma è pieno di suoni strani Ho sentito di nuovo il... Sì, pure io Mi fa senso Schifo, ma perché c'è? Sembra tipo un ragno che si sta a strozzare Oh no Arriva un blu e ho sei diamanti Non posso perderli Mettili in una cassa Eh, prima devo tornare Sono tornato Veloce Ho depositato la spada Prende blocchi Sto bucando Sto bucando Sto bucando Ammazzalo Mi hai fatto sbalzare E sto caduto È morto, tranquillo Sì, ma sono caduto Allora, voglio fare sharpness Ma c'è un verde Ah no, siamo noi verdi Mi sono spaventato un sacco Che amico scemo Oh, senti Ho le shaders C'è buio Io il verde lo vedo come blu Che schifo Ma cos'era? È questo pillera Pillera Esiste pillera No E corre, guarda come corre Guarda come corre Guarda come corre Eh, muori, muori Ma che Se te l'hai trasportato da dietro Ora muore lui No, volevo rubare Basta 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 La webcam Sì, secondo me Lo rifetto Oh Meno male Un blu Muori Vabbè Dove è? Di solito Dove sono? Ci bombardano Ci bombardano Ma io dico Ma perché puntate i poveri gialli Che non c'hanno Ah, perché in uno? Ecco Ma in uno chi? I gialli Non lo so Seda invisibile Però non vale E mi ha preso Ho laggato Ho laggato Solo salvo No Ci sono uno Ci sono uno Scappo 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 Fino che mi uccide l'altro Fino che mi uccide l'altro Scappo Scappo Aiutacelo dietro Aiutacelo dietro Qualcuno mi deve aiutare Qualcuno mi deve aiutare Ah, è qua Facciamone un'altra Facciamone un'altra Sì, ma Non lo potevi dire Che c'era il blu Ma io neanche l'avevo vista In realtà Perché era nascosto Sotto la sua stessa lana No, aspetta Ma è la mappa dei pirati Ma Quei fulmini lì Io ho disattivato Il rumore della pioggia E amo sta cosa Io l'ho sempre odiata Questa mappa L'ho sempre Quando dico Io l'amo invece Quando l'ho giocata Sempre E ti dico Sempre L'ho sempre persa Auguri Adesso Magari la potremmo vincere Dobbiamo uccidere le persone Perché se non sbaglio Ci prendono le anime Possiamo raddoppiare le cose L'olio che sciamo Non mi ha fatto cadere Guarda Io le ucciderei anche Il fatto è che Non so farlo Prendo il pull Ma si No Piazza Torenza No Ritengo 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 No Ci stanno rompendo Chi è Un verde L'ho ucciso Ma siamo morti Rimaniamo in tre Camperiamocela Devi Andare nell'altrisola Di Damonte È una parola Ci sono due scheletri Buono Ma io Sono anime gratis Sì Ma mi frecciano Ah vero Se cado Se cado Sappi che solo È soltanto Colpa tua Ti proteggo Guarda Brigia Oh Ma che è successo? Stavano Stavano facendo Ti prego Non cadere Bravo Ti amo Non provare A far Esploderci Sono arrivando i gialli Aspetta bro Cerco di dargli una mano Vai bro Vini qua bro Aspetta Il pc Quasi scarico Aspetta che attacco E arriva un giallo PEM L'ho mancato malissimo Grande il mio compagno No la tine tina No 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 Allora la cosa bella di questa mappa È che è tutto vicino Sì È tutto quasi davanti a noi Quasi davanti a noi Allora io dico ma Ma non lo puoi fare un ponte dritto nella tua vita Che adesso devi fare i pillar Ma chi io Sì Oh Guarda che questa tecnica è invidiabile In questo modo i nemici non possono direttamente andare da noi E stanno arrivando i verdi Corri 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 Arrivano i verdi No Stanno rompendo Niente morti E niente E niente Sì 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 Tristezza Quanti diamanti hai? Sono morto Boom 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 E niente Dai Dai Metti play again Niente La vita è brutta Ecco Questa mi piace come mappa Questa l'abbiamo sempre vinta Questa sì Questa l'abbiamo sempre vinta Ogni volta che ci giocavamo la vincevamo Quindi Perché ogni volta che registriamo? Cosa ci porta a sfida? Sono questi rumori Possibile Molto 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 probabile Subito Faccio i ponti Per andare subito lì Subito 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 Via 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 Go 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 C'è la lanna veloce veloce Come al solito Pam pam Stavolta ancora più veloce Flavio sei lento Lo so perché ci ho provato Lo so perché ci ho provato Sono con un rosso Deppino gli scheretri Corro via Papà Metto una trappola E lo sto facendo Sto già scappando Ma sei troppo lento Oh Aiuto mi ha ammazzato Ah ho trovato il rosso Il rosso è indebolito Il rosso è fortissimo Col cavolo che è indebolito Ma tipo quasi one shot Ma porco biscotto Sì pure A me ucciso Aveva un non il rosso Buongiorno sono qui con te Cerchiamo di uccidere il rosso Dovrebbe essere qua E invece non c'è No Aia Zombie maledetto Stanno salendo da dietro Ti regalano aia però Aia Quanti scheretri Ma da quando ci sono Via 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 Aia fanno malissimo Sempre da sempre Via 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 Trap trigger pure Trap trigger Vabbè E niente Fantastico Niente Meglio di così Non ci poteva andare Ti vedo E io no E tu ci so prima Anche se avevi una Unità Ma scusami L'ammazzo L'ammazzo Non l'ammazzo Ma io dico Ma scusami C'era il mio compagno Il compagno Il compagno Che mi poteva aiutare No Non l'ho fatto Si prende dei materiali Bene Non faremo mai più Bad Wars L'abbiamo capito Che mi poteva aiutare